Se il via alla stagione balneare in Sicilia è datato lo scorso 1 aprile a San Leone, frazione di Agrigento, è iniziata la stagione delle fogne in mare. Si rompe una condotta e i reflui finiscono sulla spiaggia di Viale delle Dune ed in acqua. Un fatto grave a cui i cittadini sono ormai abituati, come il ritornello stonato di una canzone che si conosce a memoria. E ad accorgersene, come sempre, non è stato il gestore, no, e neanche il comune. A denunciare questa ennesima brutta avventura per il litorale agrigentino è stata l'associazione ambientalista Mare Amico. Arriva la bella stagione ed iniziano i problemi nel mare di San Leone, dicono in una nota. Da qualche giorno in una spiaggia di Viale delle Dune a San Leone si è notata la presenza di acqua maleodorante che ha invaso l'arenile ed è finita in mare. Mare Amico ha allertato ARPA, ASP, Comune di Agrigento, la Capitaneria di Porto per scoprire la natura, la provenienza, le caratteristiche batteriologiche di quest'acqua, verifiche che avrebbero portato a delle conferme non esattamente rassicuranti. L'Agenzia regionale per l'ambiente ha infatti potuto accertare che l'acqua risultava inquinata dalle fogne. Dice ancora l'associazione, mentre Girgenti Acqua ha individuato il luogo della rottura di una condotta tra il villaggio Mosè e San Leone, in aperta campagna. È triste dirlo, spiega Lombardo, portavoce di Mare Amico, ma avevamo ragione noi quando scrivevamo che per colpa della mancanza di alcuni tratti della rete fognaria nella zona del villaggio Mosè, quando piove le acque meteoriche miste alle fogne arrivano nel mare di San Leone.